22 ottobre 1985. Muore a Roma all'età di 48 anni Stefano Sattaflores, attore e doppiatore, divenuto popolare nel 1966 grazie alla sua interpretazione dello sceneggiato televisivo Luisa San Felice, diretto da Leonardo Cortese. Per il cinema lavora con registi come Dario Argento ed Ettore Scola come doppiatore e sua, fra le altre, la voce di Harrison Ford nei panni di Ian Solo nella trilogia originale di Guerre Stellari.